I caguri che portano i muri e i pesci che mangiano i pesci e la cabra non mangia il pesce, l'erba preferisce il maiale diventa calane e non gli piace, non mangia i salumi e il gatto che mangia il pobo e il pobo non mangia il gatto non mangia il pobo, c'è fatto di latte, c'è fatto di latte c'è fatto che ha fatto la muccia, la pecora o la cabra ma anche l'asina che fa il Dio, il Dio, il Dio è pronto grazie, grazie, grazie